i vestiti, i vestiti, gli zoccoli, gli zoccoli, il vestito, il vestito, il vestito, gli stivali, gli stivali, la sciarpa, la sciarpa, le scarpe da ginnastica, le scarpe da ginnastica, le scarpe da ginnastica, le scarpe coita chi alti, le scarpe coita chi alti, le scarpe, le scarpe, le scarpe, i sandali, i sandali, i sandali, le pantofole, le pantofole, le pantofole, i pantaloncini, i pantaloncini, i pantaloni, i pantaloni, i pantaloni, il panciotto, il panciotto, il panciotto, l'ombrello, l'ombrello, le mutande, le mutande, la maglietta, la maglietta, la maglia, la maglia, la maglia, l'infraditto, l'infraditto, l'impermeabile, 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 il guanto, il guanto, il guanto, la gonna, la gonna, il fazzoletto da collo, il fazzoletto da collo, il fazzoletto da collo, la cravatta, la cravatta, il costume da bagno, il costume da bagno, il costume da bagno, la collana, la collana, il cappello, il cappello, il cappello, il cappello, la camicia, la camicia, la camicia, la camicetta la camicetta la camicetta il calzino il calzino il calzino il il berretto biancheria intima biancheria intima biancheria intima grazie